Partiti in questo istante per linea interna e Touch Me Again, sopra avanzato però da Sopralucca che va a condurre su Touch Me Again, Man With The Plan, quarta posizione per linea interna e per Amata Immortale che lascia alla retroguardia Matsuri e Aretha Star. Comanda sempre Sopralucca su una coppia composta da Touch Me Again e Man With The Plan, poi ancora Amata Immortale, Matsuri e Aretha Star. Andatura abbastanza moderata gestita da Sopralucca in avanti dalla partenza quando siamo ormai vicini all'inizio della curva di pista grande con Sopralucca. Avanti adesso agli alleati Amata Immortale con all'interno Touch Me Again, poi Matsuri, Man With The Plan che è leggermente retrocesso e in coda c'è sempre Aretha Star. Sestetto comunque compatto poco prima dell'ingresso e indirittura d'arrivo e capeggiato sempre da Sopralucca con consueta conversione verso il centro pista e oltre. Dall'interno Sopralucca con all'esterno Amata Immortale e Man With The Plan seconda linea per Touch Me Again, Aretha Star e Matsuri. Quando siamo ormai all'intercessione delle piste è superata in questo istante con Sopralucca che cerca di allungare l'avanguardia nei confronti di Amata Immortale, Touch Me Again, all'argo di tutti, Man With The Plan, poi Matsuri e Aretha Star per linea interna. Sopralucca all'interno ancora in vantaggio nei confronti di Aretha Star che emerge nella sua scia avendo all'esterno Touch Me Again. Più in fuori Matsuri, Sopralucca che allunga in vantaggio, Suaretha Star che ne ha preso la scia e rimonta all'interno Touch Me Again, ma Sopralucca è ancora in vantaggio, prova la rincorsa, Aretha Star, traguardo è vicino, vince facile, Sopralucca, Suaretha Star e Touch Me Again. 7-2-4 per l'arrivo ufficioso della settima corsa, da un capo all'altro Sopralucca con Dario Vargio intangibile in avanti, Aretha Star dall'ultima posizione risale nella sua scia ma senza poter impensierire la vincitrice e deve accontentarsi della piazza d'onore davanti a Touch Me Again che precede la compagna di colori, Amata Immortale da un capo all'altro, dunque Sopralucca con Dario Vargio per la Grizzetti Galoppo e Bruno Grizzetti, anche le immagini della frontale con l'allungo esattamente al centro della pista di Sopralucca e Aretha Star che emerge seconda nella sua scia davanti a Touch Me Again.